Salve a tutti, facciamo una breve illustrazione tecnica di questo amplificatore Pioneer dei metà anni 80. L'amplificatore è siglato A221. Allora, l'amplificatore non è proprio della linea base, diciamo, questo è già un amplificatore, uno scalino più in alto. Che c'ha di particolare? Innanzitutto ha il frontale che è in alluminio, cosa ancora, diciamo, ancora valida in questi anni, perché poi è stato sostituito completamente con la plastica, però non è interamente in alluminio, è un sandwich alluminio e plastica. La manopola è in alluminio, ovviamente dentro è plastica, e queste manopole sono in plastica, anche l'interruttore è in plastica, anche se molto ben rifinito, sembra metallico. Linea molto classica. Di particolare quindi c'ha questo CD Direct, prende un tasto che fa saltare all'ingresso CD tutti i controlli di tono e balance, quindi l'ingresso viene riportato direttamente all'amplificatore. Gli unici strumenti che stanno nel mezzo sono il volume, manopola del volume, e il loudness, sono le uniche due cose che rimangono funzionanti. Dopodiché questo pulsante praticamente esclude tutte le altre funzioni. Dietro è molto classico, ha i suoi ingressi, ovviamente il CD, ovviamente è abbastanza economico, quindi anche le morsettiere per le casse sono in plastica, però diciamo che sono per fili abbastanza grandi, spelati, insomma, c'ha la sua funzionalità. Sopra una bella griglia di raffreddamento, anche troppo abbondante, ma evidentemente questo pannello serviva anche per altri modelli più potenti. Molto comodo lo sportello che sta sulla parte sottostante, che si può aprire per sostituire eventualmente i transistor e fare operazioni di manutenzione. Internamente si presenta molto ben ingegnerizzato, ha degli ottimi transistor che all'epoca andavano molto di moda, ora stanno fuori produzione, sono anche diciamo superati, però all'epoca erano molto pregiati, li montava anche la Luxman su modelli anche più potenti, tutto a componenti discreti, eccetto lo stadiofono che utilizza una operazionale, quindi non ha transistor ma è completamente utilizzato un operazionale. Ha dei condensatori elettrolitici abbastanza capienti, parliamo di 6800 microfarad, non tantissimo. Il trasformatore è sufficientemente grande per la potenza, di 35 watt, più o meno è targato. Cosa noto? Ha il relè di protezione per le casse, ma non ha nessuna regolazione del bias, che è fisso il bias su questo amplificatore, è demandato solamente a questi diodi che stabiliscono la giusta quantità di bias, quindi non è regolabile, quindi state attenti se sostituite i transistor, perché potrebbe variare anche di molto la corrente, quindi scaldare oppure non farlo funzionare adeguatamente, quindi bisogna intervenire. Un'altra cosa che non mi piace è che la 220 viene portata qua dove c'è, diciamo, lo stadio amplificatore, quindi viene proprio portata qui, poi da qui viene passata sull'interruttore di accensione, poi ritorna qui nuovamente e poi va ad alimentare il trasformatore. Quindi c'è un po' un andirivieni di 220, ma la cosa un po' che avrei evitato è lasciarlo sulla stessa basetta dell'amplificatore. Avrei dedicato casomai una basetta in questa zona qua direttamente all'interruttore di accensione. Un'altra cosa che noto è che il CD Direct è praticamente ha questo sistema per spingere un interruttore che sta direttamente fissato sulla base principale, quindi abbastanza comodo e esente da disturbi, perché non c'ha cavi che camminano e che rovinano il segnale. Queste sono le bobine di filtro, questa che vedete qui,
queste due, sono un po' piccolette, però faranno la loro funzione. Il cablaggio è tipico di questi anni, diciamo a fascette con questi cavi a fascia, però ha la sua funzionalità, diciamo. Per l'epoca, quel periodo, è anche un amplificatore, diciamo che si, si posiziona in un range, diciamo, buono per via di tutti questi transistor discreti che sicuramente giovano all'amplificazione. Il suono, per quello che posso giudicare, è molto neutro, abbastanza pulito, senza grosse pretese. Dinamica penso ne risente un po' per il fatto che il trasformatore non è molto grande e anche i condensatori di filtro non troppo capienti, che ne riducono, diciamo, le capacità, le prestazioni dinamiche. Però a livello di qualità sonora, se uno non cerca grosse potenze o spingere diffusori un po' difficili, penso che possa essere un ottimo amplificatore, diciamo, anche perché i prezzi dell'usato a oggi, che ho girato questo video, si aggirano intorno ai 80 €, diciamo, in buono stato funzionante. Noto poi questo amplificatore che ha una dimensione standard di 36 cm, noto che già è stato predisposto per il fatto che manca un pezzo di telaio è già stato industrializzato per amplificatori MIDI di piccola sezione sotto i 30 cm, e quindi questo era già un prodotto molto industriale, diciamo così. In conclusione, l'amplificatore, per quello che oggi vale sul campo dell'usato, e penso sia molto valido, è praticamente indistruttibile, valido per quello che deve fare, per la potenza che ha, 35 watt. Penso che non abbia molti rivali, diciamo, a questo prezzo, ovviamente. Concludo quindi consigliandovi l'acquisto perché penso che sia un amplificatore fedele nel tempo e praticamente indistruttibile, perché ha poche cose e ben fatte. Arrivederci.